Uno, due, tre! Giochiamo con i Puppi Dog Pals Giochiamo con i Puppi Dog Pals Sono Bingo! Sono Rolly! E andiamo a giocare! Dove farlo non conta purché si possa fare Giochiamo con i Puppi Dog Pals Festa in piscina! Adesso ti schizzo! Ciao! Venite! Benvenuti a un pomeriggio di Super Mega Extra Divertimento alla mia Super Mega Pesta in piscina! A cui io mi sto già divertendo un mondo! E tu? Questa la chiami una Super Mega Festa in piscina? Ci sono solo due cani in questa piscina! Siete tu e Rolly! Cosa ci vedi di divertente? Hai ragione! Tutti in acqua ragazzi! Che la festa in piscina abbia inizio! Questo sì che è divertimento! Oh no! Questa non era divertente! Ops! Gara di muoto! Dacci il VR! Tre! Due! Scoiattolo! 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 C'è uno scoiattolo! Prendetelo! Eccolo! Scoiattolo! Scoiattolo! Io non mi diverto! Direi che adesso si stanno divertendo davvero tutti! Pericolo in arrivo! Sì! Ci voleva un'innaziatina al prato! E adesso che cosa facciamo senza piscina? Non temere! Ho un piano di riserva! Scevolo d'acqua! Questo mi piace! Adoro gli scivoli d'acqua! Apri il rubinetto, Rolli! Yeah! Rufus! Rufus! Era l'ultima risorsa che avevo! Penso che la mia super mega festa alla fine sia stata solo un super mega fiasco! Guardate! Spruzza come un irrigatore! E lo adoro! Gran bella festa, Bingo! Non era nei piani, però! Sembra che tutti si stiano davvero... Divertendo un mondo! Clicca sullo schermo per vedere altri video! E vai su Disney Junior per seguire i tuoi programmi preferiti!